Quindi c'è andate insieme? Sì E ho già in mente un cappello che spacca di brutto E speriamo che non ci facciano pagare i danni E tu invece con chi ci vai? Non ho ancora trovato la persona giusta L'anima gemella? Scegli la bella? Si vede che non te ne intendi di locali affollati Serve una poco apparecente Perché? Perché se vai al ballo con una ragazza troppo carina è la fine Davvero? Sì, è un po' come... Avete presente i babbuini? Il babbuino è innamorato Deve girare intorno alla babbuina per scoraggiare i pretendenti Ecco, se tu porti una ragazza troppo carina al ballo È esattamente la stessa cosa Bella fatica quella del babbuino Per questo non ho ancora deciso a chi chiedere Non ha ancora deciso? Ma chi si crede di essere quel cafone? Quante mosse per un semplice ballo in maschera Per te non è una novità Nasconderti dietro una maschera intendo Codardo traditore